Ciao, sono Sabatina Napolitano, registro questo video per collaborare alle energie che stanno investendo un po' tutti per edificare, per rinascere, per uscire da questa pandemia e rinnovare le energie dell'umanità. Si parla tanto d'amore perché ci si invoglia di innamorarsi. Mi sento costantemente innamorata, sono innamorata di quello che faccio, sono innamorata quando scrivo, sono innamorata quando scrivo poesie, sono innamorata soprattutto quando leggo poesie. Bousquet scrive che l'amore, vuole essere gli occhi dell'amata, vuole essere la voce dell'amata. Penso che l'amore sia anche quel tipo di compenetrazione psicologica, di fusione che dà propriamente l'innamoramento. Personalmente sono innamorata, sono costantemente in uno stadio di endorfine anche per quello che faccio, perché ogni giorno scrivo, ogni giorno sono attiva e la mia anima è viva. Ho scelto una poesia di Luzzi, una di Fortini e una di Sereni per dimostrare come faccio io a rinvigorirmi nel sentimento. Quando la mia passione cala, quando mi sento demotivata, io leggo queste poesie e subito il mio spirito poetico mi suggerisce una nuova passionalità, mi suggerisce perché ho scritto d'autunno, mi suggerisce lo scopo di quello che faccio, mi suggerisce perché sono appassionata. Luzi, seppure osi, vento d'autunno e di passione, e polvere, polvere che striscia sulla terra di queste vie più candide che ossa. Tempo questo che il cuore oppresso s'agita, revoca in dubbio quello che fu reale, non fiaba, non apparizione vana. Tue notizie che possono recarmi? Ti conosco appena per saperti inquieta, sono certo che osi appena, seppure osi, chiederti che penso. Penso a te, alla tua passione schiusa, alla luce di gemma che dell'Umbria, di prima estate tra foligno e terni, mi chiedo, scusa la follia, se mai una gioia sarà gioia per sempre o comunque sia colma la misura delle cose che devo amare e perdere. Mi piace tantissimo il fatto che Luzi in questa poesia scrive ti conosco abbastanza per saperti inquieta, è proprio come vorrei essere vista io, è proprio come vorrei sentirmi io. Vorrei che lui mi conoscesse abbastanza da sapermi inquieta o riappacificata, proprio come lui sente, proprio come lui non proietta, ma come lui interiorizza, come lui riesce a decodificare le vibrazioni che emano. Mi piace tantissimo perché io poi sono inquieta quando amo, sono inquieta nella passione, mi piace molto immaginare che lui mi veda così. Una poesia di Fortini che si intitola Giardino d'estate. Udivo calcolare le dimensioni multiple della foglia d'autunno, la fusione dell'onda in mezzo al mare calmo. Udivo calcolare le dimensioni ultime della forza futura. Ora su questo paese è venuto l'autunno. Calma la ruota ora la parte d'ombra e chi fruga nei campi vede tumuli e fumi che tramutano alla pioggia. Qui per mano tepore che si cede e si serba, a frotte uomini turchini scendono scogli e grotte. Sfiorano gru di bronzo, fenici distrutte. Ospiti miti della terra guardano i salici, le nebbie e i melograni nei parchi della lunga festa del 1° ottobre. Presto sarò tornato, dove non è mai stato questo giorno, e là, chiuse le imposte, ogni sera all'inverno anche il vostro tepore sarà il mio, come voi sarò un uomo di pazienza. Ma nulla in me, in nessuno si interrompe, finché remoti siete anche per me. O si ripete, o si muta, o si salva. E dunque tutto ancora si può dire una volta, nelle sere che guardano a noi ancora, nei padri, figli, mia sola famiglia. Anche questa poesia è bellissima, sono le mie poesie preferite per rinvigorire il sentimento. E l'ultima, Sereni. Prima sera d'Atene, esteso a Dio, dei convogli che filano ai tuoi lembi, colmi di strazio nel lungo semibuio.
Come un cordoglio ho lasciato l'estate sulle curve, e mare e deserto è il domani senza più stagioni. Europa, Europa che mi guardi, scendere insieme assorto in un mio esile mito, tra le schiere dei bruti. Sono un tuo figlio in fuga, che non sa nemico se non la propria tristezza, o qualche recidiva tenerezza di laghi, di fronde, dietro i passi perduti. Sono vestito di polvere e sole. Vado a dannarmi, a insabbiarmi per anni. Ciao.